pietà per la nazione, i cui uomini sono pecore, i cui pastori sono guide cattive. Pietà per la nazione, i cui leader sono bugiardi, i cui saggi sono messi a tacere, e i cui fanatici infestano le onde radio. Pietà per la nazione, che non alza la propria voce, tranne che per lodare i conquistatori e acclamare i violenti come eroi, e che aspira a comandare il mondo con la forza e la tortura. Pietà per la nazione che non conosce nessun'altra lingua se non la propria, nessun'altra cultura se non la propria. Pietà per la nazione in cui il fiato è denaro e che dorme il sonno di quelli con la pancia troppo piena. Pietà per la nazione, oh pietà per gli uomini, che permettono che i propri diritti vengano erosi e le proprie libertà spazzate via. Patria mia, lacrime di te, dolce terra di libertà. Ecco, in questa giornata di Santo Stefano, subito dopo il Natale, e in mezzo a queste feste natalizie, mi è venuto di leggervi questa poesia di Lorenz Ferlinghetti, che dedico a tutti voi, a tutti quelli che mi seguono, all'intervallo del lunedì. Vi dico solo, continuiamo a essere come siamo, cerchiamo di migliorarci e guardiamo al futuro. E con questo auguro anche buon anno a tutti. Al prossimo lunedì con l'intervallo di Antonio Sixti. Ciao!